Guarda, me l'ha imparato il mio ragazzo. Posso dirti una cosa? Questi giorni sono venuta qui solo per lui. Questa cosa non la sa nessuno. Neanche mia madre lo sa. Vabbè, lei non sa nemmeno che stiamo insieme. Ce l'hai un ragazzo? Lui è più grande di me. Ci siamo conosciuti quest'estate. Siamo stati in giro per un mese. Lui, sai che cosa diceva? Lui diceva che la gente ha bisogno dell'estate per una ragione sola, per innamorarsi. Capito che ha detto? Poi avevamo la nostra spiaggia, dove andavamo spesso. È che le cose diventano tue senza che nemmeno te ne accorgi. Poi, la prima volta, non c'era nessuno sulla spiaggia. L'abbiamo fatto lì. Aveva messo su una capanna, ci aveva messo anche dei teli e avevamo tutto il sale addosso. Poi aveva preso una foglia, non so da dove, però ha iniziato a passarmela per tutto il corpo. E poi ha iniziato anche a soffiarci sopra. E io sentivo che il cuore mi stava scoppiando praticamente. E così gli dico, facciamolo prima che io muoia. E così mi sono messa sopra di lui. Ma ti giuro, è una cosa che non mi era mai successa prima. Poi, dopo l'estate, è venuto a trovarmi a Roma. Ma non era da solo. Insieme a lui c'era il suo migliore amico. Per tutta l'estate io pensavo che quella tra me e il mio ragazzo non era una semplice storia estiva. Però appena ho visto il suo migliore amico, ho pensato, ma perché non ti ho incontrato prima? Poi l'ultima volta che io e il mio ragazzo l'abbiamo fatto, pensavo al suo migliore amico. Non importava se avevo gli occhi aperti o chiusi, non cambiava nulla. Era la stessa cosa. Anche una volta stavo da sola e mi stavo toccando pensando a lui. È che quando sei da sola non puoi sfuggire. Capisci tutto. Indovina un po'? Questa sera al concerto ci saranno tutte e due. Io non saprò dove guardare, sicuro. A volte vorrei che diventassero una persona sola, il mio ragazzo e il suo migliore amico. Anzi no, che noi tre diventassimo una persona sola. Così non dovremmo sceglierci. No.